Dal libro del profeta Isaia Sarà un padre per gli abitanti di Gerusalemme e per il casato di Giuda Gli porrò sulla spalla la chiave della casa di Davide Se egli apre, nessuno chiuderà Se egli chiude, nessuno potrà aprire Lo conficcherò come un piolo in un luogo solido E sarà un trono di gloria per la casa di suo padre Signore, il tuo amore è per sempre Ti rendo grazie, Signore, con tutto il cuore Hai ascoltato le parole della mia bocca Non agli dèi, ma a te voglio cantare Mi prostro verso il tuo Tempio Santo Signore, il tuo amore è per sempre Rendo grazie al tuo nome Per il tuo amore e la tua fedeltà Hai reso la tua promessa più grande del tuo nome Nel giorno in cui ti ho invocato Mi hai risposto Hai accresciuto in me la forza Signore, il tuo amore è per sempre Perché è eccelso il Signore Ma guarda verso l'umile Il Superbo invece lo riconosce da lontano Signore, il tuo amore è per sempre Non abbandonare l'opera delle tue mani Signore, il tuo amore è per sempre Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Romani O profondità della ricchezza Della sapienza E della conoscenza di Dio Quanto insondabili sono i suoi giudizi Inaccessibili le sue vie Infatti Chi mai ha conosciuto il pensiero del Signore O chi mai è stato suo consigliere O chi gli ha dato qualcosa per primo Tanto per riceverne il contraccambio Poi chieda a lui Per mezzo di lui E per lui Sono tutte le cose A lui la gloria nei secoli Amen Dal Vangelo secondo Matteo In quel tempo Gesù Giunto nella regione di Cesarea di Filippo Domandò ai suoi discepoli La gente Chi dice che sia il figlio dell'uomo? Risposero Alcuni dicono Giovanni il Battista Altri Elia Altri Geremia O qualcuno dei profeti Disse loro Ma voi Chi dite che io sia? Rispose Simon Pietro Tu sei il Cristo Il figlio del Dio vivente E Gesù gli disse Beato sei tu Simone Figlio di Giona Perché né carne né sangue Te lo hanno rivelato Ma il Padre mio Che è nei cieli E io a te dico Tu sei Pietro E su questa pietra Edificherò la mia chiesa E le potenze degli inferi Non prevarranno su di essa A te darò le chiavi del regno dei cieli Tutto ciò che legherai sulla terra Sarà legato nei cieli E tutto ciò che scioglierai sulla terra Sarà sciolto nei cieli Allora Ordinò ai discepoli di non dire ad alcuno Che egli era il Cristo